Calma, Alfiero Capiani, Rione Nero, ora negli stalli, attenzione, Rosso contro Nero, partiti malissimo Non è partito Willer, solitario Alfiero che spinge comunque, forse non si è accorto che è da solo e Scudo va al Nero Non ha capito che sia successo E tra poco cercheremo di capire che cosa è accaduto